I versi che Cristina Polli ci presenta in questa occasione sono, come è tipico in generale della sua scrittura, nitidi e raffinati, densamente metaforici e caratterizzati da una musicalità estremamente curata nel dosare i pieni e i vuoti, modulandosi sulle pause di respiro. Con sguardo attento ai minimi dettagli di ciò che la circonda, Cristina evoca una serie di scene accomunate da una tonalità malinconica, una tensione nostalgica verso qualcosa o qualcuno che sfugge, perché lontano, perduto, relegato nel passato, oppure vicino ma separato da un'impossibilità comunicativa. Ed è proprio su questo tema che si impernia il primo componimento. A dargli il titolo è l'idea di una lingua che unisce, ma gli ultimi versi capovolgono l'assunto, precisando che si tratta di un legame tenue, sbiadito, serbato in immagini del passato, mentre le parole hanno perso efficacia. C'è un'ansia di raggiungere un tuo amato, con il quale si misurano le distanze e si studiano geometrie di avvicinamento, in particolare nella seconda poesia, che si sviluppa in una serie di metafore riconducibili a un tema particolarmente caro a Cristina, che nella sua recente raccolta Tutto e ogni cosa ha usato spesso la sabbia e il mare come figure, sponda su cui l'io poetico attende, come scrive Anna Maria Curci nella prefazione. Nei versi qui proposti vengono soprattutto esplorate le dinamiche della navigazione, facendone metafora degli sforzi tesi a un approdo vicino eppure irraggiungibile. Sforzi che si acquietano nella scena delicata della poesia seguente, in cui a dominare è l'attesa. Particolarmente evidente nei due ultimi componimenti è la capacità di Cristina di distillare la bellezza da scene quotidiane apparentemente banali, come l'interno di un bar, con lo sguardo di una donna in disparte posato sugli avventori appoggiati al bancone, e l'esterno cielo con lo stormo di pellicani che sembra rompere la fila di passeri sui fili a cui i primi sono comparati, liberando lo sguardo e la scrittura del poeta. La lingua che ci lega. Credo che se anche in spirito tornassi o non te ne fossi andato e fossi qui, io non saprei ugualmente cosa dirti o cosa vorrei sentirmi dire. Mi strugge il desiderio di una nostalgia, un desiderio di trovare sguardi, cogliere il segno di un mutuo perdono. Ma lo stato irreversibile tra noi era una storia di tanto tempo fa. E la sola lingua che ci lega sono fotogrammi in bianco e nero, erano poche parole dette e che sia inverno. Per rotte scomposte, beccheggio sull'onda alla tua cala, è perso il prossimo il tuo lido. Per rotte scomposte ho voltato la prua e ora nel rollio ne sogno un'altra, persa in un anelito di brume intersecare l'onda alla tua rada. Preludio. Ci vorrebbe un ritorno, una traccia, bianca di passi e la sosta sulla strada in attesa di un incrocio di luce, sul silenzio la morena del tempo, il respiro di un precipitare. Saloon. È facile paragonare gli avventori alla barra a passeri sul filo della luce, coi becchi assetati e un poco, solo un poco, reclinati, preparati alla presa del boccale. Lei, invece, indietro di un passo, taglia la geometria e incurva il tempo. Tra i lunghi fili dei capelli grigi scivola la spazzola come una pagaia. Tramonto a Ocean Beach. Stormi di pellicani scrivono la sera. Come i versi di un'ode al ritorno solcano il cielo in fila indiana. Un ripensamento del poeta, gli scambi di posto e la forma del volo.